Tempesta, tempesta sotto, l'aprendimento sotto le stelle, siamo tempestati, siamo tempestati, praticamente ci stiamo negando qua, praticamente guardate che roba, una cosa pazzesca, ecco qua c'è no way, holy shit, she's over there somewhere si si diverte qua, ma è la tempesta, guarda, stiamo con una tempesta incredibile qua, si diverte, ma lei è contento, viva l'Italia, guardate che roba, c'è un tempestone di quelli da fuoco è una roba, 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 è una roba Scusa un attimo, scusa Muschiava, usciamo il vento lì, guardiamo un attimo Niente Voi, vieni, vai Cosa ti chiamo a scuola? È roba Non puoi stare qui dentro Sì, ma, vuoi fare una poccia d'acqua? Ma che cosa ti fai? Non puoi stare, devi andare da un'altra parte Sì, vanno da un'altra parte Sì, vanno da un'altra parte Sì, vanno da un attimo, vai è stato un po' di nuovo Grazie